E adesso un fumetto comico con un personaggio che avete già imparato a conoscere in Super Gulp e che anche stasera non mancherà di farvi divertire con le sue pazze avventure Jack Mandolino del bravissimo Iacovitti Dice il saggio, Iacovitti già si sa, di Veltile ci fa là Ed ecco il fumetto to a fumetti di tv Jack Mandolino è un ladruncolo di buona volontà ma di cattiva sorte Gli è maldestro consigliere un diavolastro da quattro soldi, Popcorn Mondo caprone, sono più al verde io che l'intera Amazzonia Qui se non ci mette il corno quel diavoletto mio Popcorn, Popcorn, Popcorn Mondo pecorino, che non puoi stianciare in scena con meno zolfo? Sareste meno voggare, no? E tieni presente, Pop, che pur di mettere qualche cosa sotto il dente Sono disposto a tutto Anche a seguire la moda? Oggi, Mandolino mio, il sequestro di persone è vero E l'ultimo grido, infatto, di criminalità Ma perché dunque non cominci con quel poppante in carosella? Ma dai, buttati! Mentre la maglia tuba con l'artiglieri Tu te la svegni col pupo a rotelle Ma poi si vedrà Dai, dai, c'è Ma sì, bravo, corri, sei simpatico Beh, cosa c'è? Sono bravi, Ciril Luca non è del mio amore Che se ne torna la casa, ma so Mh, quanto caprone Su, sono in corda, Mandolino Vuoi un ranto facile, vero? Sì, per il pargolo alla bicchiarda Puoi cavarne i dinderi a catinelle, ma vai Ebbene, giovanotto Vi informo che sono una nonna di buona famiglia E spero che abbiate nei miei confronti delle buone intenzioni Non consentirò mai a rapimento Se non riparerete con il matrimonio Intesi? Ai, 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 mamma Mh, mondo pecoraccio Quando ha capito le mie intenzioni quella nonna stra là Ma ha fatto pistare dai suoi 18 nepote Allora dovresti cimentarti nel ratto di pupo solitario, è vero? Eccone là uno di discreto tonnellaggio Potresti chiedere un riscatto a tanto al chilo, eh? Pss, ps, scusi Vieni me con il bambinone Ti piacciono le chicche e i bomboni? Dammi quel bazooka che hai sulla zucca Ma che bazooka? Quello è il mio... No, è un bazooka Oh, bacio cornaccio Di chi sei amico tu, eh? Mio dei miei maggiori jaguari Piene Ma non t'arrabbiare, mandolino Mica solo pupi esistono a questo mondo, è vero? Ma perché non pensi ai cavalli? Ma sì, una bella mandria di cavalli come nei film western, eh? Che ne dici, mandolino? Mondo piccorile, lo so Tu vuoi vedermi con la corda al collo E ecco perché parli dei western Sbucherebbero fuori mille sceriffi con la fortuna che ho Ma su, non perderti d'animo, mandolino bello E dammi retta, diamoci a spazzolar via bestiame Se non alla western, almeno all'italiana, è vero? Ma secondo me, tu potresti cavartela egregiamente con la bigiata Mesura la parola, sai? Ma sì, vuol dire furto di bestiame Ma con tutte le bestie che ci sono in ziro, è vero? Puoi farti una posizione, mandolino mio Vedi il barboncino là? Comincia con quella Ho capito, potrei alzare un bel cendone se casco bene Bravo, pop Bel cagnetto Pissi, pissi Mondo caprone Tutto si smutassò Ah, era un barboncino di pura razza vergine Contro le sofisticazioni della civiltà dei gozù, mi sa Mandolino, dai addosso a quello, è vero che è un cane che non si smutasse Eh, perché mi ha preso? Mi lasci, mascazzone Il cane è lui, addosso ti do, guardi Sei abbeggiato ad essere che sia un abbeggiato serio Mondo capraccione Magari potrei cominciare con qualche gallina sperduta Tanto per far lavorare il dente Comprendi con Nutello? Trasferiamoci ordonque in campagna Chissà che la via fine è vero Oltre l'appetito ci aguzzi anche l'ingegno Mandolino, dai che nessuno ti vedi, è vero? Abbeggi a quella bella miniera di bestecone, presto Vieni, cara appetitosa mucca, mucchella E dai, è nuova, è bastiaccia Ma quella non è una mucca Deve essere un carro armato cioccato di nuovo tipo Spara certi colpi di corne Dai, non arrenderti, mandolino, ma prova quelle buone, è vero? Con un pochino di carduzzi, per esempio Amo, o più o più E mi da un sentimento Alà, depravato Beh, lasciamo stare i bovini, è vero? Sono troppo, come si dite, sarcastici e insensibili a certe finezze, è vero? Ma dai, prova da pigiare quel bel porcellone rosa Amo, mi sono scappata la buona azione, è vero? Traditore, traditore Al punto in cui siamo, spero che almeno come ladro di galine A qualcosa riuscirai, è vero? O mi sbaglio? Oh dai, fatti sotto allora Non avrei mai dovuto abbandonare la mia vera vocazione di ladro dei polli Stare cioè al sodo, al pratico, al classico Un momento mandolino, prima di procedere alla rituale rottura di corna Perché non fai che prendere buchi, è vero? Ti notifico che siamo alla fine della storia Tu, caro il mio mandolino, a questo punto dovresti essere arrestato Lassiando me in un mare di lacrime Il giocomo è questo, è vero? Ma non si può mica barare Lo so, lo so Ma dove prendo una guardia per farmi arrestare? Qui su due piedi, eh? Vediamo, ma sì, telefono al 113 Pronto? Parlo col 113 Scusi, puoi avere una guardia? Eh? Sì, sì, c'è da arrestare un rapetore di bambini di ogni età e peso Sì, vecchi signori attempati e rispettabili con intenzioni poco serie Sì, pure mucche, porci, cani Eh, e anche galline, sì Galline grossi E uova, sì, uova in faccia Ma subito però, grazie Vedi chiaro in arresto per simulazione dei reati Sì, sì, sì Questa super storia è veramente una storia super Costa le super dice, capo Non divaghiamo, ragazzi Grazie Grazie a tutti